Baby Calm Down! Calm Down! Ciao, sono Andrea Mezzanotte e oggi sono qua con Goran e dovrò fargli indovinare Baby Calm Down che è la canzone che ho usato lì durante la sua presentazione a quattro video. Sei pronto? Sì! Baby Calm Down Adesso cantala, cantala, cantala Canta, cantala, cantala Vabbè, la faccio dai allora Eh, canta! Ho visto il bel fallo Baby Calm Down! Come down! No, frate